Buongiorno, sono Wino Vallon. Vi volevo un po' sollecitare su un concetto un po' strano che consiste al cambio di spazio-tempo in quale viviamo. Perché abbiamo l'impressione che il mondo è sempre uguale, che il mondo non è chiaramente un lungo fiume tranquillo, ma un fiume sì, agitato, diciamo, che si trasforma in torrenti devastanti, dopo torna al calma. E perciò questo può essere una parte della realtà, ma possibilmente non l'integralità della realtà. Allora, personalmente, questo, se volete, rappresenta la componente apparentemente obiettiva della realtà, ma la domanda è di sapere se la realtà è collegata esclusivamente a una dimensione obiettiva o se anche c'è una dimensione soggettiva che la può accompagnare, che la può scolpire e modificare. Allora, chiaramente io sono dell'avviso che la dimensione soggettiva accompagna sempre l'altra, l'oggettiva, e allora bisogna capire che nel mondo in quale siamo, in 100 anni abbiamo, diciamo, già in 400 anni un'accelerazione progressiva, ma l'ultimo secolo è stato una follia totale, perché prima si metteva 2 giorni per andare da un villaggio all'altro e dopo si è messo una giornata, dopo qualche ora, e adesso in 20 minuti si fa un cammino che non era possibile prima. Dopo stesso discorso per andare da una parte all'altra del pianeta. Allora l'idea, se volete, è che se il tempo che metto a percorrere una distanza si è considerevolmente accelerato in così poco tempo, significa che la mia dimensione soggettiva ha dovuto adattarsi a delle circostanze completamente diverse e c'è questa esigenza totale di adattamento a delle nuove frequenze, perché possiamo definire un cambio di spazio-tempo con una mutazione di frequenza a livello vibratorio sia del pianeta, di tutti gli organismi vivi, perché tutto è uno. Perciò se l'essere umano viene all'obbligo di vivere in un mondo che sta mutando, è l'integralità del mondo che si deve adattare a questa mutazione. Non esiste né separazione né differenza. Il risultato è che ben chiaramente, io l'impressione che ho da molto tempo è che più passa il tempo e più ciò che potevo fare in una giornata non è più possibile, o se lo devo fare devo accelerare completamente i miei tempi interiori o la mia capacità di gestire le cose. E sembra perciò che questo grande paradosso, anche se gli strumenti misurano il tempo come sembra che era prima, la frequenza del tempo e perciò il tempo in quale siamo abilitati a frequentarlo, che è una parola divertente fra frequentare e frequenza, è mutato. E allora il problema è che se l'essere umano non si adatta alla nuova frequenza, va completamente in tilt. Perché se sei in una nave spaziale e che non ti sei preparata alla velocità della nave spaziale, che continua a vivere come se funzionavi in una diligenza, il risultato è che quando sei in questa nave spaziale esplodi letteralmente.
E allora c'è molta gente che va completamente fuori di testa perché non riesce a gestire questo cambio vibrazionale. In positivo, quando si accelerano le vibrazioni esteriori, questo ci dà una possibilità straordinaria di mutare vibrazionalmente all'interno di noi e perciò di raggiungere un più alto livello di consapevolezza, una vibrazione sempre più alta, ma tutto in realtà è basato sull'amore, perché l'amore è l'unico ingrediente che ci permette, diciamo, di abbinarci, di collegarci, di unirci alla frequenza esteriore e solo l'amore è apertura e perciò solo se l'intelletto è chiusura, perciò se l'essere umano continua in questa dimensione intellettuale in qual è, si va rigidificare sempre di più e si va imprigionare nella vecchia frequenza e così si va desadattare e in questo caso la sopravvivenza dell'umanità sarà in pericolo. Invece se l'essere umano apre e diciamo passa dalla consapevolezza mentale alla saggezza cellulare, perciò di una piccola parte della testa all'integralità della gestione del suo organismo, a questo momento si potrà collegare con questa amplificazione della velocità spazio-temporale in quale siamo e va a entrare letteralmente in un altro paradigma che è il mondo del futuro, di quale parleremo molto, e diciamo che lo scopo dei corsi di meditazione Merkaba Matrimondia è di giustamente allinearci progressivamente con questa vibrazione sempre più accelerata e passare di questa consapevolezza mentale a questa saggezza cellulare, perciò dalla divisione all'unità, e se riusciamo a integrare la nostra unità interiore, ci colleghiamo, ci unifichiamo con il tutto e là invece di lottare a controcorrente, di remare a controcorrente, uno sarà spinto veramente, appoggiato dal grande evento dell'evoluzione. Questo è il bello, diciamo, della epoca in quale viviamo.